La serata comincia con te seduta sul bidet che mi parli di te, del lavoro che non c'è, mentre ti vesti ti metti le autoreggenti. Ogni tanto mi dai un bacio sorridente ma nervoso, e poi ti pettini, ti trucchi, ti profumi. Siamo tutti e due bellissimi, vestiti come in un film. Usciamo e la strada vola via veloce, andiamo a cena con gli amici che stasera faremo felici, faremo felici. Mangiare, bere, parlare del più e del meno, come fosse tutto semplice e normale, tutto bello e naturale. Davanti ad una porta senza insegna entriamo, ci tolgono i cappotti, gli diamo i documenti, e mentre scoprono chi siamo io ti metto una manetta e ti ordino stasera tu da me non ti allontani. Ci fanno entrare nel paese dei balocchi, pieno di mani e occhi, chissà dove vogliono farci arrivare. Chiamami retrogrado o reazionario, ma mi piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono morboso, geloso, patologico, ma è meglio che tu sia solo mia, solo mia. La sala in cui si balla è solo una copertura per poter sparire nella stanza buia, quella con letto, baldacchino e i divani tutto intorno, e 50 corpi nudi che si flettono godendo. Io non mi scandalizzo facilmente, ma qui succede di tutto. Faccio un giro, ti fa già sentire in colpa, e mentre sto pensando a queste cose mi giro verso di te, ti vedo con un'altra donna, lingua in bocca. Hai lo sguardo un po' perduto di chi sta chiedendo aiuto. Io non so che cosa fare, se intromettermi o guardare. Poi arriva suo marito accompagnato da un amico, e quella smorfia che hai sul viso si trasforma in un sorriso. Sei al centro delle loro attenzioni, più nessuno mi si fila, e tra un po' comincio anche ad annoiarmi, finché la tipa che ti molestava mi stratona giù. Io ti perdo di vista e lei comincia ad assaggiarmi. Chiamami retrogrado o reazionario, ma mi piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono nevrotico, pazzo, nevrastenico, ma andiamo alla follia, alla follia, alla follia. Chiamami retrofilo o psicoanalitico, a me piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono fissato al periodo analogico, ma è meglio che tu sia solo mia, solo mia. Solo mia, solo mia. Io lo sapevo di rischiare, che stasera poteva finire male per davvero, però sinceramente non avrei creduto mai di perdere il controllo, di perdere il conto della gente. E mentre ritorniamo a casa sei sfinita, non mi parli, quasi dormi, e chi lo sa che pensi, se mi ami o no. Poi mi ti accucci, mi guardi negli occhi e dici amore, voglio solo te, voglio farlo solo con te, voglio riappropriarmi di te adesso. Chiamami retrogrado o reazionario, ma mi piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono nevrotico, pazzo, nevrastenico, ma andiamo alla follia, alla follia.